Era già scritto sulla mia scarpa. Io so che quella cavalletta è morta odiandomi. E come avrebbe potuto non farlo? Io l'ho schivata, io l'ho ferita, io l'ho calpestata. Essa non saprà mai che io l'ho fatto perché avevo paura, che ad ogni balzo mi cercasse gli occhi. Io la temevo. Ma forse il suo destino era già scritto sulla mia scarpa o forse l'ho scritto io. Non sta agli uomini né alle cavallette conoscere il segreto della vita. Commento. Sta alle cavallette quando sono cavallette e agli uomini quando sono uomini conoscere a poco a poco il segreto delle vite. Grazie a tutti.